Prepariamo insieme la trota salmonata. Lavate e tamponate la trota. Dopo averla infarinata, la mettete in una padella antiaderente con un filo d'olio. E aggiungete una fogliolina di alloro e una fettina di limone. E la fate cuocere a fiamma bassa. Coprite e la fate cuocere pochi minuti. Dopo circa due minuti sfumate con il vino. E aggiungete poco sale. Dopo circa cinque minuti la nostra trota salmonata è pronta.